Come stai? Come stai? Ma quant'anni? Sfruttando, bottando la vita Ciao Come diciamo in Italia La vita è un mordisco La vita è un mordisco La vita è un mordisco Come come stai? Come stai? Come stai a fare Stai salutando Stai sui Stai sui Stai sui Stai sui Stai sui Stai sui